India Mike Lima, Aliante India Whisky Mike, pronto alla partenza. Allora Mike Lima del Colla, 2-3 con Aliante al traino. 8. Vuoi pilotare? Come vuoi? Vai, se ci sei. Sono Tuo? io. Si vede. Eh beh, è la prima volta da dietro anche al traino. È bravo però Max, correggere le cazzate che facciamo da qua dietro. Adesso stai sovracorreggendo. Ecco, tu dimmi lì. Adesso fermati un attimo. Ok, tuo. Da dietro gli errori sono più grandi. Ma è più facile vedere perché hai il cruscottino con questo qua, quindi riesci a traguardare meglio tutti gli errori e i movimenti. Sì. È per quello che è più facile da dietro. Ecco qua, che ti scappa, che da fare? Fermarti, stare immobile, non fare niente. Ferma, calma, ferma. Tuo. Io. Mike Lima va bene 800, grazie. Sondaggio. Dimmi. Facciamo un sondaggio del costone e vediamo un pochettino se ci porta su o no. Passiamo? Bene? Ci passiamo? Ah, ci possiamo, sì, avevo capito come siamo. Paratore 11. Ah. Tuo. Dobbiamo mantenere l'assetto costante. Sono anch'io sui comandi, Sì, senti. Ok, tutto tuo. Cerca di mantenere l'assetto costante, è molto facile avendo tutto il cruscotto. La parte difficile è adesso quando punti la montagna, che non hai più riferimento dell'orizzonte, ma tu ascoltalo con l'orecchio, l'aria.
Come che si dice, chiedimi se sono felice. Ovviamente Max non saprà mai che ti ha fatto girare contro Costone. No, ovviamente. Che io perdo velocità. E che stalli a 80 all'ora contro Costone. E adesso 100... no, brava, la stai tenendo. Guarda la montagna, ci passiamo, il Para non ce ne frega niente, perché è sotto. C'è un altro problema possibile. Sì. Mantieni la velocità costante. Bene, ci ha fregato. Vai sotto. Se lui sale là vuol dire che saliamo anche noi. Quando trovi la termica la giri dalla parte uguale a lui, verso destra. Vai, vai. Bravo. Prova. Sei tu la pilota. Un occhio a lui, un occhio al Mario, un occhio all'orizzonte, un occhio alla velocità, un occhio a lui, un occhio al Mario, un occhio all'orizzonte, un occhio alla velocità. È il famoso scanning. Sì. Guarda che bene che l'hai presa. Mantenere la velocità costante devi mantenere l'orizzonte costante. È semplicissimo. Se il muso è costante sull'orizzonte la velocità rimane costante. $1.550. Da che parte vuoi andare? Verso Feltre? No, continua. Verso Feltre o verso il Dolada? Dov'è che non sei andata? A Feltre. Ok, allora... Perfetto. No, finisci il giro, tanto fai tutta la quota che puoi e parti in planata verso il punto che ti sembra migliore dove appoggiarti, che ti può tenere su. Tipo là io vedo dei cumuli. Esatto. Vai, parti. Virata coordinata più a sinistra laggiù. Quel protone lì che è il monte, non mi ricordo. Avvicinati più che puoi e fai un sondaggio. Guarda sopra i cumuli, da che parte viene sul cumulo, da che parte viene sull'aria calda, il costone, Vedi qua. il sole da che parte è, velocità, Quanto vicino devo stare? non lo so, velocità 680 all'ora, l'aria si sale, sembra buono, vai avanti fino a che porta o fino a quando senti una spintarella più bella che vale la pena di fare un po' di 8 avanti e indietro qua. Quando siamo a 1600 comandi tuoi, vai sotto quel cumulo là, tutto tuo, hai il segnale della termica lì, sinistra, quello laggiù. E da sopra la punta qui cerchiamo di vedere se c'è un valore buono, hai 3 parapendi davanti. Vai dove sta salendo quello là, azzurro. Guarda giù in fondo parapendi. Ah, li ho visti.
sale. Sembra più indietro. Viene su dalla parete qua sotto. Viva a destra, mi fido. Ah. Continua. Sì. Parapendio in mezzo. Sai che quello non l'avevo visto. È troppo bello fare lo squalo in mezzo alle meduse. Poi mi sono tirato su un po' qua per arrivare sopra al rifugio aereo che è laggiù. Ho visto che ti sei preso tra i 50-60 metri. Perché avevo paura che di arrivare là a trovare il macello di parapendii. Chissà cosa provano quando vedono passarsi sotto lo Me squalo. lo sono appena chiesto. Ora mi hai letto nel pensiero, Dennis. Occhio davanti a te. Abbiamo un po' di traffico adesso. Tipo, quel parapendio là, che ore è? Una?
1, 2, 3. Adesso qui è blu, non ci sono cumuli. Verso Feltre invece ci sono dei bei cumuli, quindi ho un'aspettativa alta che potremmo far base laggiù, però io questa qua la farei il più possibile. Tirerei soltanto, tanto abbiamo le llante tutto il giorno. Vai telo un po' tu, che sembra bella adesso. Ci sei? Via, tutto tuo. Cerca di mantenere la cadenza di giro in maniera da non uscire dalla termica. Sì. Hai appena detto? Lo so che non è facile, tranquilla. Però adesso i parapendini non ci sono, puoi fare quello che vuoi, basta che sali. E ci porta là. Avvicinarti alla montagna là a 90 all'ora. Io sarei stato di là. Calma. E punta verso quei cumuli più grossi. Velocità di massima efficienza. Hai due termiche davanti, questa qua e quella più avanti. Dai che provo la prima. Devi trovarne una, cerca quella che ti sembra più facile. Più 170 su Belluno. Vedo solo quel parapendio là che gira, quindi potrebbe esserci una termica là. Velocità costante, se no non capisci se stai entrando o uscendo dalla termica. Troppo veloce, non puoi capire cosa fai. Vai, vira a sinistra, continua a girare. Gira, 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 non stai girando, non stai girando, non stai girando. Sul muso, sul muso, sul muso, sul muso, sul muso, sul muso. Ok, così. Stiamo
Siamo entrati nella termica. Cattiva, assieme, stai sui comandi. Facile, no? Com'è? Facile. Insomma. Proprio. Sei sui comandi, no? Vedi che, Sto cercando di sentire quanto piede, quanta barra dai tu. vedi che do pochissimo, cioè cerco di lasciarlo andare, di mantenere tutto costante. Se guardi l'orizzonte, Sì. che è sempre costante, sempre costante. Quando piloti tu sì, Quasi 1700. Ma il tuo, andiamo sotto quel cumulo scuro là. Ci sei? Così non disturbiamo i parapendii. Se trovi un bel valore, giralo. Un po' più a destra. Anche quello è bello. Ne hai 3. Scegli. Qua direi. Non lo so. Bravo. Stai pilotando tu? Puoi fare quello che vuoi per salire. Ormai viene su da quei spigoli là. Orizzonte costante. Lo so, tranquilla. Questa è così forte che saliamo tutti. Allora io ti metto il blocco, non puoi andare oltre un certo avanti, così.
800 su Belluno. Vai, comandi tuoi, filo di lana dritto, andiamo verso quel cumulo là. Stai pure come rotta, stai un po' esterna. Vedi che ci sono questi buffetti qua sopra. Vuol dire che qua sta venendo su aria calda, quindi stai un po' più a sinistra. Se possiamo fare la planata i più prossimi allo zero, meglio. Vai tuo, continua a girare così, tuo, Io. guarda la montagna, ci passa, oh sì. 1008. Assetto. E via con una Fizzler. Tieni la velocità. $1850 sul muso, pian pianello sul muso, ok, inclina un po' di più se no non giriamo, così va benissimo. Continua. Ok, allora rientriamo verso Belluno, comandi tuoi. Ci sei? Sì. Vai, tutto dritto verso casa.
tentiamo 1560 all'arrembaggio del Lolada. Avevo la passione fin da piccola degli aerei militari. Sì. E poi per i miei 40 anni i miei genitori mi hanno regalato, e mia sorella mi hanno regalato il volo in aviante. E l'ho fatto con Riccardo Fael. Sì. E poi parlando con lui così mi diceva: guarda, secondo me il volo a vela è proprio l'essenza del volo. E io gli avianti sinceramente li ho sempre abbastanza snobbati. Ok. Guarda il vario. Ho visto. Lo senti più che altro anche. Sì. E hai fatto il volo di prova e? Niente, poi ho fatto questo volo con Riccardo, lì abbiamo parlato un po' così. E questa cosa che lui mi ha detto che il volo a vela era un po' l'essenza del volo, e avendo provato quel giorno con lui effettivamente è stato molto bello. Sono andata poi a Distrana lo stesso anno al mini corso. Sì. E boh, era morta lì la storia. Poi quest'anno sono tornata, anche là un po' per sbaglio, perché avevo visto la condivisione dell'evento su Facebook. Di Facebook. Ho detto vabbè, ci sono già stata, però avevo voglia di tornare. Sono tornata e quella sera ho lasciato il mio nominativo, così. E poi alla fine ho deciso davvero di farlo e sono contenta. Però per adesso non ho l'ambizione di comprarli agli altri, sinceramente. Ma è quello che si avvicina di più a un volo militare comunque. Ma sai che mio cugino, che aveva il papà che era pilota, è stato anche generale, eccetera, e lui ha sempre amato gli avianti. E quando parlavamo di aerei così, di volo, io li ho sempre veramente bellamente snobbati. Sì. E lui mi ha sempre detto: guarda che Sami, mi fa non pensare, perché con l'aviante riesci a fare un sacco di cose che si avvicinano molto un po', no? Anche al volo militare. Sì, però perché veramente sia non... la possibilità di pilotare in maniera aggressiva, che con un aeretto magari vai a fare il giretto, non è che, non lo so, non è che ti metti a cercare le montagne. Dopo puoi farlo volendo, ma sì, non è la stessa cosa secondo me. Il bello del volo a motore è che puoi andare dove vuoi senza problemi, ovviamente meteo permettendo. E poi qui hai una sfida continua. Mannaggia, se è una sfida continua, per non dire altro. Allora, un mesetto fa sono andata a Caorle e ho fatto il volo A motore? a motore, sì, perché i miei ex colleghi, quando io ho finito di lavorare nell'ufficio dove ero, mi hanno regalato, sapendo che ho la passione per il volo, mi hanno regalato questo volo. Sì. E sono andata, e quando il pilota ha saputo che sto facendo il corso di volo a motore mi fa: però non potevi dirmi che pilotavi tu? E perché mi hanno regalato il volo Hai fatto volo motore, e l'altro invece il... Hai fatto un volo a motore da Caorle? Sì. Ok. Come si chiama il... Ma a Caorle hanno anche un acro, se non sbaglio, hanno un Pitts, qualcosa del genere. Una volta sono andato giù e c'era sto biplano, deve essere una figata. Vabbè, insomma, salgo, faccio il secondo volo quel giorno. Sì? Come cavolo si chiama il... Motogliante? No? No, non era un motogliante, quello che sembra tipo una vespetta che va per aria. Madonna, non mi sfugge. Un delta motore? No, non era un delta motore. Dopo ti faccio vedere. Una vespetta che va per aria. Sì, con... ha tipo l'elica, il giro... Autogiro? L'autogiro, bravo. Ok. Madonna, non mi veniva. Vabbè, in elicottero alla fine, sì. Boh, allora prima ho volato con quello, poi saliamo nel
gli imposto il motore e gli dico che sto facendo il corso di volo a vela e così. Mi fa, se mi dicevi anche prima pilotavi tu, insomma lui ha fatto decollo e atterraggio, per il resto me l'ha lasciato. Sì. Devo dire che è molto più semplice che non la Liarde. L'autogiro? No, L'aereo? L'aereo? Era un VDS? Sì. Sì. È una cavolata. Cioè lo tieni con niente, lo viri con niente. Qua cioè, dai un po' più di comando e sei fottuto. Sì, detta così Sì. banalmente. No, è vero. E anche umilmente. Mi rendo conto che sono pesanti sui comandi, pur sapendolo, entro pesante ogni volta, soprattutto con la barra. I piedi un po' li ho migliorati, ma la barra è un po' un dramma. No, davvero ti chiamo Harry Potter però, Se non ti offendi. No, no. L'Alpago a quest'ora è sempre così, basta andare dritti. Hai visto i parapenni? Sì, uno da sopra, ok. Poi uno un po' più in alto e poi quello giallo davanti a te, a ore 12 più o meno. Dobbiamo tirarci su. È una bella. Tagliante là sopra? Sì, l'ho visto. È il VG300. Sì, guido. Anche la colonna da Belluno. Quindi fin qua giù sei arrivata? Sì. Esattamente qua, poi qua ci siamo girati e siamo tornati indietro. Ok. Questo è il punto, Un capriolo! questo è il punto che preferisco dell'Alpago. Dentro qua. Arriviamo un po' a picchiare. È proprio bello però. Meno passaggio subito sta fuori.
ok. Gli spotter. Esatto. Guarda, non possiamo anche fare una foto che ho la memoria via del telefono, che rabbia. Che meraviglia. Sono poiane? Sì, penso di sì. E infatti qua c'è un 3. Ah sì. No, non si può andare in nube. Perché sai, no, che loro sono tutte uccello. Noi tanto così, quindi almeno. E adesso? Quando sei operativa? Sì, sono operativa. Puoi pilotare? Sì. Ok, tutto tuo, vai dritta così. Andiamo su quel buchetto là in maniera che vedi la pianura. Se il vario va in positivo rallenti anche a 80 all'ora, in maniera da stare dentro sulla termica il più possibile e salire il più possibile. Quasi a 1900. Guarda la pianura. Bene, inizio a cercare Aviano. Vai a destra verso quel cumulo là. Qua sotto Piancavallo, le piste da sci, ci sono gli impianti. Vedi qualche pista? Per atterrare intendo, Quella mi basta la lunghezza. Sì, dovremmo anche arrivarci, in teoria. Se non ci abbattono prima. Consiglio. Mamma, che magia! Dicevo l'altro giorno, Max, che ero dalle parti di Aviano per delle faccende. Prova ad andare sotto quei cumuli qua davanti, a ore una qua, e cerca di agganciare. Stai più un po' più a destra. Bene 100 Vabbè, fai pure il retrofront, guardati pure il panorama l'ultima volta e quando vuoi fai il retrofront e torni per l'Alpago. Giro a destra? Sì. Io passerei sotto questo bel cumulotto grosso
che magari ci tira su, e se trovi un bel valore puoi anche girarlo, rifar base. Dicevi a Max? No, che mi sono emozionata quando mi sono passati sopra 3 F16 tipo a 20 metri, perché ero proprio nella strada che passa per l'atterraggio, e ogni volta mi emoziono come fosse la prima volta. Sì, adesso vai a destra. Appena arrivi sotto qua, secondo me dovrebbe tirarci su un po'. Vai, inizia ad andare a destra. Ok, dritta così. All'ora che stiamo salendo. Tieni il muso dritto, punta verso una certa direzione. Dov'è Belluno? A sinistra. Anche l'assetto. Là. Punta? Punta così dritto. Perché il filo sta storto? È tuo, Si sta assieme. La volevo cercare di capire perché il filo stava storto. Comunque appoggiamoci alla montagnola qua. Ok, dritto così. Appoggiati di più alla montagna. Appoggiati alla montagna. Dovevamo... Vedi il cumulo scuro là? Dobbiamo passarci sotto. Quando ti spinge su rallenti, così te la prendi tutta quanta, ti piazzi a 80 e quando inizierà a mollare ridai giù il muso dolcemente. Conta il cumulo qua, ora 12 davanti. No, dritto, di là. Tutto là.
dentro un piede là. Mollato. Ok. Tiriamo avanti. Perché non vuole andare da quella parte, sto aliante. Ok, là. Appoggiamoci pure. No. Sei troppo tesa sui comandi, perché non riesco neanche a muoverli, vuol dire che sei durissima. Devi tenere 3 dita. Siamo assieme, eh? 05 Hai visto ancora quindi io? Ah, Non perché sono all'ospedale, sento in Toscana, inbound Orsiana col traffico. Sento che c'è il corso finale 05. siamo sempre assieme. Bene, adesso devi riuscire a tirarti su questa montagna qua, tutto tuo. Andando avanti e indietro, passi sulla montagna, ti giri alla fine della montagna e torni indietro. Questo qui è il monte di Teverone, se non sbaglio. (90-100 all'ora, non più piano). C'è un bel cumulo, quindi secondo me tira, quindi fai tutto un bel passaggio, 180, un altro bel passaggio, 180, un altro bel passaggio. Giro qui? No, continua ad andare avanti. Continua ad andare avanti fino alla cresta laggiù in fondo. Vedi che andiamo su. Quindi se noi andiamo su, tu vai avanti. Dopo la cresta qui, vai un pochettino dentro a destra, dopo, vai dentro a destra e fai il 180 fuori. Aspetta, girare, ali livellate dritto, ancora avanti, ancora avanti, ancora avanti, inizia un po' a entrare a destra, vai che... ok, 180 a sinistra, vai.
vai, tutto dentro, anche piede, dentro, centralizza, su, e riappoggiati. Perché se hai il muso alto, più calma, ok, tutto tuo, così dritto. Ali bene livellate, mai con le ali che vanno dentro la montagna. Punta adesso allo spigolo e cerca di passare dentro, cioè vicino. Appena arrivi sullo spigolo, giri dentro a sinistra. Livella le ali, dolcemente, appena passi i pini qua sotto, virata a destra, troppo destra, dolcemente, quando passiamo, ok, vai a destra, guarda, sul muso, dolcemente, sul muso, orizzonte, sul muso, se no riesci a 120 e tiri G e stai male. Appoggiati, ali livellate alla parete. Adesso fai la stessa cosa, ma quando arrivi laggiù in fondo cerca di non uscire a 120 e tirare troppi G, se no stai male. Ok. L'importante è che non butti giù il muso. Quando tu viri verso l'esterno puoi richiamare verso, tanto sei sul vuoto, quindi non hai montagne davanti. Taglio Aliante Delta 7849 in prenotazione per la 23, carrello è stato bloccato. Siamo più alti o più bassi di prima? Più alti. Ok, occhio che ti va giù la velocità. Appena passi la cresta, fuori a sinistra. Vai, vira tutto a sinistra, tieni sul muso, perfetto, orizzonte, sul muso, se no usciamo a 120. Bravissima, adesso riappoggiati alla montagna con le ali livellate, con una manovra coordinata. Ali livellate, non con l'ali verso la montagna. Occhio al muso che va su, tu devi lavorare per assetti. Dentro un pelettino a destra, dolcemente, anche qua potresti girare qua, tutto piede, tutto barra a sinistra, sul muso, perfetto. Oh là, bella questa. Ti è piaciuta? Sì. A sonde dai. Perché qua si sale tutto destra, piede, destra, tutto, gira, non giriamo, sul muso. E rigiri lì sotto quel cumulo di prima che era bello potente, quasi 1700, 90 all'ora. Vai, tutto a sinistra,
tutto a sinistra, tutto a sinistra, tutto a sinistra, tutto a sinistra, richiama, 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 su, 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 su. È per testare la tua pancia. No, io sono tranquillissimo, mi fa solo male un po' la spalla, non so perché. 90 all'ora, 90 all'ora, tutto piede destra, piede barra, tutto piede barra, dai, tutto, richiama un po', richiama, piede barra e rimettilo dritto, piede barra, un po', 1700 qualcosa. 90 all'ora. Guarda dove girano. Con calma, con calma, con calma, con calma, con calma. A 90 all'ora lui vola. Non serve andare a 110 e siamo a 0,5 e 1 a salire. Tutto tuo. Triangolino giallo. È un po' più fresco qua per fortuna. Sì. All'ombra poi. Occhio alla velocità, che non ti scappi. Vai tutto a destra. Orizzonte. Tieni 90, tieni 90, tieni 90. 1730. Pian pianello. Allora, triangolino giallo. Che fai? Vai dentro le nuvole? Non sono dentro. Ancora. 20 va seguendo la montagna a sinistra 90-100 all'ora però. Continua dentro di sinistra, vai al sole, velocità, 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 sei lenta, sei lenta, sei lenta, sei lenta, sei lenta. Non ce la faremo mai andare sopra la cresta. Sei lenta.
E torna di là, torna pure dove eravamo prima. E pela tutte le montagne e andiamo verso il Dolada. Ok. Come vedi il Dolada ore 12 ha un bel cumulo, quindi lo scopo è arrivare là sotto quel cumulo e farlo tutto. Impressione però Sono quando la un punti. minuto per uno. Ma sono a 45 gradi. No, non ci porta su, mi dispiace. Allora, il Monte Toc imparerai che è uno dei punti più turbolenti che ci possono essere, e noi giustamente andiamo a giocarci. Il Monte Toc. Sotto a sinistra Longarone. Sì. Sotto a sinistra la diga del Vaillant. Vista? Vista? No.
Però vedi che qualche segnale c'è. Veloro sottovento 2-3, Tango X-Ray. Pazzesco. Qui la bravura è nel trovare il giusto diametro di virata alla giusta velocità per mantenere il tasso di caduta minimo in base alla larghezza della termica. Cioè può essere che riesci a salire un pelettino, può essere che galleggi, la sensibilità dopo ogni aliante è più o meno sensibile, che ti permette di... perché se c'era un nudo secco magari puoi stringerla di più e sali, però non ho visto valori sopra il 0,3-0,5 a vedere dal variometro qua. Potrebbe essere che sia più scarrocciata verso qua, vediamo. Gira finale 2-3, Tango X-Ray. Bene, io andrebbe in prenotazione. Sei soddisfatta? Aspetta che vediamo quanto abbiamo fatto, che se magari mancano 2 minuti alle 4 ore. 3 ore e 44, non ce la facciamo arrivare a 4 ore. Oddio, proviamo i piani. Aia. Proviamo il piave qua potrebbe essere ancora importante. Sei mai atterrata per 2-3? Sì, con Max. Beh, Chiara con Max. Di solito gli ultimi voli. Merda, c'è un aereo che... Farà 15 ore. 15? Sotto, sì, sotto l'ala praticamente. Lo vedi? Ore 15? No, che ore sono lì? 3? Sempre 15. Veleno radio Aliante, sì, ciao, si è riavviata la radio. Vabbè, non vedo traffico, quindi accelero. Sottovento sinistro, ciao, si è riavviato. Finale. Se ho detto la F forse è tanta. Non vedo traffico.